Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Salve amici, oggi vi parlerò del calore umano, che è il titolo di questo mio monologo. Nulla può sostituire la vicinanza di una persona. Nessuna cosa ci soddisfa di più del calore umano. Il telefono potrebbe essere un surrogato ottimo, ma anche quello non basta per rapportarsi davvero con il cuore. La vicinanza fisica, anche senza toccarsi, come accade oggi, la presenza al fianco nostro di qualcuno vale molto di più di qualunque altra manifestazione di affetto. Eppure, per quanto distratti dalle tecnologie e dagli altri impegni, che non sempre sono importanti davvero, ci dimentichiamo delle persone che stimiamo. Tutto questo non deve accadere, o meglio, non dobbiamo permettere che succeda. Non è perdonabile. Quando si tiene a qualcuno, bisogna dimostrare il proprio affetto con la presenza. Non c'è ma che tenga. Come si può essere così anaffettivi da rimanere sempre lontani dalle persone, oppure da non desiderare di accompagnarsi a loro, di vederle, insomma? Io sono del parere che se non si sente l'esigenza di vedere una persona e non si avverte la necessità di frequentarla abbastanza spesso, non si provi un grande sentimento nei suoi confronti. Io personalmente sono assai dispiaciuta di non poter rivedere alcune persone che mi vivono lontane, per obiettiva impossibilità di raggiungerle, ma se potessi farei salti mortali per essere loro vicina. Quindi posso valutare che chi non avverte il bisogno di vedermi non sia davvero interessato a me. Gli affetti soprattutto devono sentire questo bisogno, secondo me. Molto spesso si hanno testimonianze di rispetto da estranei piuttosto da chi ti aspetteresti di averle. Questa cosa ti fa male al cuore, ma devi poi fartene una ragione. I sentimenti non si impongono. Ci sono o non esistono. È una dura realtà di cui si deve tener conto e conviverci, nostro malgrado. Ma bando alle tristezze. Auguro a chi mi ascolta e anche a me tutto il calore umano di cui abbisogniamo. E mi perdonerete per questa volta se mi sono intrufolata anche io. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people.